Grande vittoria della Polisportiva Santa Maria che vince e conserva il primato del girone di promozione. Allo stadio Carrano è una bella partita perché si affrontano due delle migliori formazioni del raggruppamento. La Polisportiva inizia la sfida con il piede sull'acceleratore e fa capire agli avversari le proprie intenzioni. La prima palla gol capita sui piedi di Crisci. La conclusione del numero 8 giallo-rosso viene deviata in angolo dal numero 1 ospite. La reazione avversaria è affidata ad un tiro di De Marco respinto da Serra. Al quarto d'ora Scarpa viene fermato in maniera sospetta in area di rigore. I giallorossi continuano a macinare gioco, ma la retroguardia ospite non corre particolari pericoli. Alla mezz'ora però sono gli ospiti a far tremare il pubblico di casa con una conclusione di De Marco che attraversa tutta l'area di rigore e finisce sul fondo. Il vantaggio giallorosso arriva al 39esimo. Marrocco dapprima si divora un gol clamoroso su un cross raso terra di Scarpa e poi sugli sviluppi della sessazione lascia partire una conclusione che non lascia scampo a Vitale. Gli ospiti accusano il colpo e i giallorossi di mister Nicoletti provano a chiudere la partita. Nella ripresa, la prima occasione di marca giallorossa. Scarpa, da una buona posizione, calcia alto sulla traversa. Marrocco, invece, sfiora di testa il colpo del 2-0. Il Cannalonga replica con due calci di punizione, la prima al decimo affidata ai piedi di Lombardi e la seconda due minuti dopo ai piedi di Maiese. Al 17esimo gli ospiti restano con un uomo in meno per l'espulsione di Maiese che si becca il secondo giallo per simulazione. Il Santa Maria prova subito ad approfittarne con un'azione pericolosissima al 20esimo. Il raddoppio si materializza invece al 23esimo con il tapin vincente di Rossi. Poi la gara scende di intensità. Il Santa Maria gestisce il doppio vantaggio senza correre particolari pericoli. Al triplice fischio quindi grandi applausi e dedica della vittoria finale ad Alfonso Tavassi, figlio del presidente presente oggi pomeriggio allo Stadio Carrano.